popolo di Internet si mobilita per difendere Valle Grottari a Marano Lagunare. Appelli anche dall'estero per contrastare la decisione di mettere in vendita l'area di 12 ettari dove potrebbe sorgere un complesso residenziale e un porto turistico, dove oggi c'è un raro esempio di biodiversità. Armando Mucchino. Corrono anche in rete gli appelli per salvare Valle Grottari a Marano Lagunare. Il WWF, che considera questi 12 ettari di canneti e canali a rischio, sul suo sito internet invita tutti a girare un appello elettronico agli organi di informazione e alla politica regionale. E da qualche giorno le mail si rincorrono. Una è stata postata in Sudafrica, altre in Estonia, Belgio, Romania, Gran Bretagna, Stati Uniti. Decine quelle italiane. Valle Grottari, un'ex valle da pesca che divide la cittadina di Marano dalla laguna, presto potrebbe essere di nuovo in vendita. La scorsa settimana il Comune ha approvato una perizia di stima che la valuta in 2,5 milioni di euro. Burocrazia permettendo, in un quadro di norme di salvaguardia ambientale, un eventuale acquirente potrebbe costruirvi un complesso residenziale, un porto turistico da oltre 300 posti barca e un'area verde. Visto i chiari di luna della pesca, ha detto il sindaco Cepile, siamo obbligati a dare qualche prospettiva di crescita al paese. Motivazioni che non convincono il WWF, che nell'appello descrive Valle Grottari come un habitat prezioso, quasi ormai assente nella nostra regione. In origine laguna, la valle da pesca venne realizzata negli anni 30 e rimase attiva sino alla metà degli anni 70 per trasformarsi progressivamente in un vasto canneto intervallato da pozze stagnanti. Qui in un anno passano oltre 100 specie di uccelli diversi, 30 si fermano anche a nidificare per la gioia di ornitologi e biodiversità. Un'area che il WWF intende preservare a tutti i costi. Da qui la mobilitazione del popolo di Internet e se servirà ci sarà anche un ricorso alla Commissione europea.